Rieccoci quest'oggi con i miei amatissimi Black Tarot. Voi sapete che io amo particolarmente questo mazzo a cui sono appunto molto affezionata. È un mazzo che ho usato veramente molto sul canale ed è anche un mazzo veramente meraviglioso che ci riporta al contatto sinergico con gli antenati e ovviamente con gli spiriti guida, grazie soprattutto alla tradizione culturale e ovviamente spirituale africana, accostata a mio avviso magistralmente alla ritualità dei nativi e indigeni americani. Come sempre ragazzi, quando affronto ovviamente stese con i Black Tarot, in descrizione io vi lascio appunto il link di un mio video precedente in cui appunto descrivo in maniera molto dettagliata appunto questo mazzo, ma anche ovviamente la tradizione che ne sottende. Questo è un mazzo a cui sono particolarmente affezionata, che vi ripeto ho usato molte volte sul canale. Ovviamente negli ultimi video ho cercato appunto di usare anche chiaramente altri mazzi per dare spazio ovviamente anche ai gusti di alcuni di voi. Quest'oggi però avevo veramente voglia di appunto usare questo mazzo così affascinante, appunto, soprattutto per quanto riguarda una stesa che ha appunto come argomento un argomento così delicato, appunto la chiusura di una storia ovviamente nascosta e clandestina con una persona impegnata. Vogliamo cercare di capire perché questa persona ha scelto e ovviamente deciso di interrompere questa storia. Vogliamo cercare di capire come questa persona sta vivendo, diciamo, questo momento di chiusura, ovviamente con voi. Cerchiamo appunto di capire perché questa persona abbia, diciamo, in qualche modo preso una decisione ovviamente di questo genere. Cerchiamo di capire se eventualmente questa persona possa essere, per esempio, stata, diciamo, condizionata o diciamo portata ad una scelta del genere, per esempio da consigli altrui, e ovviamente cerchiamo anche di capire come in futuro procederà ovviamente la vostra ormai ex frequentazione nascosta, cioè cerchiamo di capire se ovviamente questa persona deciderà in qualche modo di ricontattarvi, di riaprire questa situazione, ovviamente supportato da cosa? Quindi sentimento, mancanza, malinconia o anche semplicemente solo un bisogno, diciamo, da un punto di vista fisico e ovviamente pratico. E ovviamente cerchiamo anche di capire quali possano essere i consigli, ovviamente, che in qualche modo vi vengono appunto dati dagli arcani, in particolar modo proprio appunto dagli spiriti guida dei Black Tarot. Dunque, direi che a questo punto possiamo appunto iniziare per il principio di sincronicità, appunto a mescolare il mazzo dei Black Tarot e dunque cerchiamo di capire qualcosa in più su questa scelta sicuramente così dolorosa che avete appunto subito da parte di un'altra persona con la quale avevate appunto una storia, una frequentazione, una relazione che poi ha deciso, proprio perché è una relazione appunto nascosta, di chiuderla. Quindi cerchiamo di capire ovviamente che cosa ha portato questa persona ovviamente al preferire, diciamo, rimanere con la compagna ufficiale in maniera ovviamente più fedele, se non altro momentaneamente, e quindi interrompere la storia nascosta e segreta con voi. Cerchiamo di capire come sta vivendo questa persona questo momento. Vediamo un po'. Perfetto.
Perfetto, allora allontaniamo ovviamente momentaneamente, solo momentaneamente il resto del mazzo in modo da permettervi appunto di vedere al meglio ovviamente le varie carte estratte. Come appunto avrete notato, questo è il metodo appunto ad 8 arcani, è un metodo usato molto spesso ovviamente da me sul canale proprio perché a mio avviso è il metodo più efficace proprio per riuscire a capire anche ovviamente il presente della situazione. Difatti in prima posizione cerchiamo di capire come questa persona sta vivendo questo momento di allontanamento, in seconda posizione cerchiamo invece di capire appunto che cosa vede ancora di bello in voi, su cosa far eventualmente affidamento per quanto riguarda questa persona, in posizione centrale che cos'ha questa persona nel cuore, in questa posizione i contro della situazione, cioè ragazzi su cosa non fare affidamento e riferimento a questa persona, cioè su cosa prestare attenzione, in questa posizione ovviamente l'ambiente che circonda questa persona, in quest'altra posizione il karma, cioè che cosa ancora ci sarà in qualche modo da vivere con questa persona, percorso eventualmente ancora da percorrere appunto con questa persona. In questa posizione, carta a mio avviso fondamentale, ossia appunto una carta inerente ovviamente al consiglio degli arcani, e in ultima posizione il futuro. Cerchiamo di capire come questa persona si comporterà ovviamente nell'immediato futuro. Dunque, in questa posizione, in prima posizione, appunto, cerchiamo di capire come questa persona sta ovviamente vivendo questo momento presente. E qui abbiamo il paggio di spade. Allora, questa persona vi sta tenendo d'occhio. Un paggio di spade, vedete, rappresenta chi comunque vuole andarci a fondo, vuole andare in profondità per riuscire a capire nel caso in cui abbia o meno effettuato una scelta sbagliata. Quindi questa persona ad oggi è convinta della scelta che ha fatto? No. Questa persona ad oggi vi sta spiando? Assolutamente sì, potrebbe guardarvi sui social, potrebbe per esempio cercare informazioni in riferimento ovviamente a voi, alla vostra vita sentimentale. Questa è una persona che non vi ha assolutamente dimenticato, anzi è una persona che ovviamente sta cercando a sua volta di capire come voi possiate vivere la vostra vita lontano da lui. Allora, una caratteristica che mi piace poco, ovviamente, in particolar modo del paggio di spade, ragazzi, è l'incapacità di arrivare direttamente vis-à-vis, in maniera matura, in maniera trasparente, di fronte ad una persona, chiedendole semplicemente come stai. Questa persona non lo sa fare, cioè la caratteristica dei personaggi di spade è proprio l'incapacità di essere sinceri, di essere onesti, di essere puliti. Cioè questa persona, per carità, è ancora interessata a voi, sicuramente è ancora gelosa perché parliamo di spade, però non è in grado di prendersi innanzitutto le responsabilità di ciò che combina, perché è un fante, ok? Quindi è una persona tante volte immatura, che non agisce da persona adulta, ma agisce da ragazzino, che preferisce spiare, preferisce, diciamo, utilizzare dei mezzucci, no? Poco puliti, piuttosto che arrivare ovviamente al dunque. Quindi il fante di spade rappresenta chi osserva da lontano, vedete? In allerta, che spia un po' tutto, perché non si fida, è una persona molto diffidente, è una persona che ha paura anche di essere magari tradita, per esempio in dettagli scabrosi, scottanti della vostra storia, sa che la situazione è piuttosto delicata ed è una persona che, vi ripeto, diffida un po' di tutti. Diffida un po' di tutti perché in realtà è una persona che cerca di proteggere appunto troppo se stesso perché ha paura di soffrire, una persona che ha troppa paura dei sentimenti, quindi tiene sempre le difese alte. È inoltre una persona che spesso si lascia demotivare da situazioni anche difficili, per carità, ma perché pensa di non avere, diciamo, i mezzi giusti
o comunque adatti, idonei per poter far fronte alla situazione. Quindi è una persona che d'improvviso inizia a vedere nero, cioè inizia a vedere al negativo questa persona. Ma il suo vedere le situazioni, le cose in maniera negativa e ovviamente così pessimistica ha una base di verità? No, ve l'ho detto perché? Perché è un paggio, è una persona che ragiona, perché è un paggio di spade, quindi c'è un certo mentale, però è un mentale ancora, vi ripeto, inadeguato nel gestire evidentemente una doppia situazione. Quindi è una persona che si spaventa, ha paura, indietreggia, si guarda alle spalle, tende ad avere immediatamente paura di perdere tutto quello che ad esempio ha, è una persona che diffida troppo, è una persona che tende troppo a voler proteggere se stesso, è una persona che ha paura dei sentimenti, ecco perché arriva a tradire. Quindi è una persona che tradisce perché è immatura, ok? A prescindere dall'altra compagna, lui può avere anche al suo fianco una donna bravissima, buonissima, intelligentissima, bellissima, ma lui va a tradirla perché? Perché è una persona che tende a non legarsi troppo agli altri, perché ha paura di perdere la testa definitivamente per una sola persona diventandone dipendente, situazione che lui ovviamente non sa gestire perché è appunto una persona troppo immatura e dunque di conseguenza lascia i rapporti in maniera molto superficiale, arrivando addirittura a tradire. Ecco, questa è una struttura di personalità, ragazzi, del paggio di spade ben precisa che proprio non si abbina ai rapporti, ma non, ragazzi, non si abbina ai rapporti diciamo extraconiugali, o comunque solo rapporti diciamo di triangolazione. Una personalità siffatta non è all'altezza di gestire anche semplicemente un rapporto alla luce del sole, ad esempio quello con la compagna ufficiale. Quindi attenzione, perché anche nel caso in cui questa persona vi abbia, per esempio, parlato di mancanze nella compagna ufficiale, magari ci sono anche, però fate attenzione perché è un personaggio di spade, la caratteristica dei personaggi di spade è la capacità di mentire, risultando tremendamente credibili. Quindi fate attenzione, perché una buona parte di colpa del fallimento del rapporto con la compagna ufficiale è sua, non è dell'altra donna. Quindi, vi ripeto, sì, è interessato a voi, vi pensa assolutamente, però dimostra anche in questo caso di essere una persona molto infantile. Perché? Perché non riesce a tornare indietro, almeno momentaneamente, sui suoi passi, magari ammettendo un errore, e quindi preferisce spiarvi, piuttosto che prendere in mano la situazione e magari rivederla assieme a voi, parlandone, discutendone. Quindi non è una persona saggia e non è una persona matura. Inoltre spesso il paggio di spade viene identificato come un individuo, diciamo, piuttosto spaesato, stonato, come appunto una persona molto immatura, una persona molto giovane o anagraficamente, quindi o la persona di cui stiamo parlando è una persona anagraficamente molto piccola, ok? Oppure è una persona adulta ma assolutamente, assolutamente incapace di gestire l'amore. Questa non è una persona in grado di gestire i rapporti d'amore, magari da un punto di vista professionale, una persona riuscitissima, è una persona brillante, una persona super intelligente, parliamo di spade, sicuramente lo è, però obiettivamente è una persona che nei sentimenti fa una confusione terribile. Ok? E poi vi ripeto, è classico del fante di spade essere un po' bugiardo, essere una persona un po' furbetta, diciamo anche un po' senza scrupoli, che ovviamente diciamo che per arrivare al suo obiettivo, quindi per esempio a avere appunto una storia con voi, consumando anche da un punto di vista carnale il rapporto ovviamente con voi, farebbe di tutto e ha fatto di tutto. Magari anche raccontandovi, vi ripeto, qualche menzogna di troppo, ad esempio classiche menzogne sul fatto che il rapporto con la compagna ufficiale era addirittura d'arrivo. Attenzione perché è un paggio, Quindi tutto quello che questa persona può aver detto può, diciamo, non essere del tutto vero e veritiero e anche con voi in questo momento non si sta comportando in maniera adulta, d'accordo? Non vi affronta, ma vi spia e questa situazione a mio avviso denota veramente una personalità molto infantile.
d'accordo? A prescindere poi da quello che possa essere ovviamente la vostra reazione di fronte ad un essere comunque ricercate da questa persona, perché molto spesso si nascondono dietro il ma avevo paura di una tua reazione. Penso che ovviamente voi siate un mostro a tre teste, d'accordo? Di conseguenza mi sembra ovvio che queste paure nascondono in realtà una non volontà nel appunto cercare di affrontare in maniera matura e adulta una determinata situazione dove comunque anche lui ha il suo peso di responsabilità, ragazze, perché obiettivamente l'impegnato è lui che è sposato piuttosto che fidanzato, quindi è chiaro che questa è una persona che non sa prendersi ovviamente delle responsabilità. Perché dico non sa invece che non vuole? Perché è un paggio. Quindi vi ripeto, è una persona che non ha gli strumenti adatti, adeguati per gestire un rapporto, diciamo una relazione d'amore. Quindi obiettivamente in questo caso il ovviamente fante di spade ci parla di chi, vi ripeto, proprio con l'amore e con i sentimenti non ci sa fare, ma non solo ragazzi, è in una situazione di triangolazione che chiaramente ha maggiori difficoltà, di una situazione ovviamente normale, comunque vissuta alla luce del sole. Ecco, in questo caso questa persona ha difficoltà anche in una situazione più consueta, cioè anche in un rapporto ufficiale alla luce del sole, proprio come le difficoltà che lui ha creato nel rapporto con la compagna ufficiale. Attenzione a quello che può avervi raccontato, perché il fante di spade solitamente è proprio il classico bugiardello, cioè una persona bugiarda, Allora, vediamo in questa posizione, obiettivamente questa persona cosa vede di bello ovviamente in voi e nel vostro rapporto. Vediamo un po', e qui abbiamo la carta della morte, il 13° arcano maggiore, l'arcano senza nome. Allora ragazzi, la carta della morte rappresenta il cambiamento, cioè in voi questa persona ha visto, diciamo, quel movente giusto per cambiare definitivamente la propria vita, cioè effettivamente questa persona ha nutrito un reale interesse ovviamente nei vostri confronti, cioè la carta della morte ragazzi non parla di una persona che in qualche modo si è interessata a voi semplicemente per divertimento, non è la carta del diavolo, d'accordo? Questa è una persona che veramente aveva bisogno e anche necessità in qualche modo di iniziare ex novo una nuova vita, una nuova esistenza, e su questo ovviamente non ci piove, però ovviamente la carta della morte parla di un, diciamo, percorso, quindi un salto di qualità notevole, ovviamente, che questa persona non è riuscita a fare perché chiaramente ha interrotto la storia, d'accordo? Da domanda del video. Quindi la carta della morte parla di ovviamente un percorso troppo doloroso che questa persona non è stata ovviamente in grado di affrontare, perché lasciando chiaramente la compagna ufficiale questa persona avrebbe diciamo dovuto mettere a rischio, a repentaglio ovviamente la sua stabilità. Abbiamo detto che è un paggio di spade, quindi una persona comunque fortemente infantile, una persona comunque sempre direi un po' spaventata diciamo dalla vita, per cui ovviamente una persona poco, diciamo, coraggiosa, poco determinata e che ovviamente ha chiaramente preferito, diciamo, in qualche modo fare quel famoso passo indietro piuttosto che invece doversi tirare su ovviamente le maniche e iniziare questo percorso di grande cambiamento. Cioè il cambiamento lui l'aveva pensato, perché parliamo della carta della morte, quindi non posso negarvi il fatto che questa persona potesse essere realmente interessata a voi e comunque al cambiamento nella sua vita, cioè a sostituire la compagna ufficiale con voi. Questo a mio avviso sì con la carta della morte, però a quanto pare questa persona non è riuscita. Quindi la carta della morte rappresenta veramente un tentativo, cioè vi aveva visto come la donna giusta eventualmente proprio con cui iniziare un percorso nuovo della propria vita e della propria esistenza, però poi questo diciamo
tentativo non si è concretizzato, non si è materializzato. Questa è una persona che ha fatto il classico passo ovviamente indietro perché aveva paura. Perché aveva paura? Perché la carta della morte cosa rappresenta? Rappresenta un cambiamento epocale nella vita di una persona, quindi qualcosa di molto forte che però obiettivamente richiede ovviamente maturità, saggezza, richiede anche diciamo una certa combattività comunque e ovviamente richiede forza e coraggio, d'accordo? Questa persona, vi ripeto, è un po' pavida, quindi non è proprio, diciamo, una persona particolarmente coraggiosa. Non dico che quest'uomo sia un codardo, però obiettivamente tante volte, ripeto, è una persona che pensa troppo e poi non arriva mai al dunque. Quindi obiettivamente è una persona un po' confusa. Le idee chiare ce l'aveva all'inizio, la morte, quindi sì, vi aveva visto come la persona giusta con cui proprio cambiare la propria vita. Ma poi di fronte ovviamente al salto di qualità, nel fare quel passo in più per arrivare concretamente a questo benedetto cambiamento, questa persona si è fermata. E cosa ha dimostrato? Tutto il suo essere paggio, cioè la sua immaturità. Questa è una persona che ha fatto il passo più lungo della gamba, cioè una persona che per carità sicuramente inizialmente avrà visto in voi, vi ripeto, la donna giusta, la persona giusta, però obiettivamente è una persona che ha iniziato un qualcosa che poi non è stato più in grado in qualche modo di portare avanti. Quindi diciamo ha in qualche modo bloccato tra l'altro un cambiamento che lui stesso aveva voluto, perché vi ripeto che questo cambiamento è partito da lui, La carta della morte è ovviamente, per quanto riguarda la stesa, è nella posizione ovviamente di ciò che lui vedeva e vede anche tuttora di bello in voi, quindi la possibilità di avere una nuova vita, una nuova compagna, di ricominciare ad amare, di essere felice. Ecco, questa persona di fronte a questa opportunità si è spaventata a morte, quindi è una persona che nonostante comunque abbia sempre, vi ripeto, visto in voi e veda tuttora in voi come un elemento fondamentale nella sua vita, vi ripeto, per ricominciare una nuova vita, per ricominciare ad amare al fianco di un'altra persona, questa persona poi ha bloccato, addirittura ha rallentato completamente, sino appunto a spegnere ogni tentativo, diciamo, di cambiamento. Ecco, la morte, quindi in accezione negativa, parla proprio di ovviamente un'incapacità di adattamento a delle nuove situazioni, quindi un atteggiamento assolutamente negativo, comunque inadeguato e anche una certa passività di fronte al destino. Quindi questa è una persona che, come vi dicevo con la carta del paggio, parte bene sicuramente, con degli ottimi propositi, ma poi ovviamente frena qualsiasi diciamo tentativo anche da parte vostra sicuramente di apporre dei cambiamenti, ma perché è una persona che, vi ripeto, non si conosce molto bene, non conosce neanche le proprie qualità, le proprie capacità, diciamo comunque le risorse di cui per esempio potrebbe godere, è una persona che molto spesso si sente sola, si sente abbandonata dagli altri, è una persona che ha un attaccamento masochistico anche nei confronti delle proprie abitudini, quindi tende proprio nel momento in cui sente più maggiormente il bisogno appunto di effettuare un cambiamento appunto a rallentarlo proprio perché poi ha paura delle conseguenze, d'accordo? Quindi è la classica persona che fondamentalmente se la canta e se la suona tutto da solo, d'accordo? Quindi è una persona che porta lui stesso, questo ragazzi ve lo dicevo all'inizio, con la carta del paggio, porta lui stesso ovviamente al logoramento un determinato rapporto, ma perché è una persona che non sa adattarsi ai cambiamenti, è una persona che ha anche una scarsa autostima, è una persona che in qualche modo non sa prendere delle decisioni in maniera tempestiva o comunque non sa portare avanti le proprie scelte perché è una persona terrorizzata ovviamente da ciò che ne potrebbe conseguire. D'accordo? Quindi è una persona che, vi ripeto, ha un atteggiamento inadeguato nei confronti del cambiamento, seppur paradossalmente volendolo a tutti i costi, però obiettivamente, evidentemente è una persona che fa molta fatica di fronte ai cambiamenti.
Vediamo ora in questa posizione cos'ha però chiaramente nel cuore questa persona. E qui abbiamo il 5 di spade. Allora, una persona molto triste, molto dispiaciuta. Il 5 di spade è una carta che parla addirittura del lutto, parla proprio della morte, è una carta che ovviamente ci va a ribadire il dispiacere sicuramente per avervi perso. Quindi è una persona che ovviamente in qualche modo è triste, vi ripensa a voi, al vostro rapporto. Però ragazzi, il 5 di spade parla anche di rivali, vedete? Uno scontro tra due persone che hanno uno stesso obiettivo. Quindi questa persona pensa che ad oggi comunque lui abbia un rivale, cioè che nella vostra vita ci possa essere qualcun altro. Ecco perché vi spia. Perché pensa e teme che voi lo abbiate dimenticato e messo da parte. Quindi è sicuramente una persona triste, perché è un 5 di spade, però è vero anche che questa è una persona che tendenzialmente è molto, vi ripeto, gelosa. È una persona più che gelosa, direi possessiva. Per cui diciamo che nel momento in cui possa scoprire, ovviamente, che voi possiate avere qualcun altro, interesse per qualcun altro, questa è la classica persona che non ne sarebbe assolutamente felice. E questo non è un bel atteggiamento. Inoltre, questa persona ovviamente pensa che voi siete state o siate in questo momento anche consigliate e condizionate da nemici, cioè da persone che potrebbero comunque allontanarvi dal pensiero di lui. Perché nonostante sia stato lui a lasciare voi, o comunque a interrompere la vostra storia, questa persona non vedrebbe di buon occhio comunque il fatto che voi possiate dimenticarlo in fretta, d'accordo? E teme appunto nemici o comunque falsi amici che potrebbero in qualche modo, per esempio, consigliarvi di mettere da parte questa storia e ricominciare ovviamente da capo. Quindi attenzione, perché vi ripeto, questa è una persona che diciamo ha una conflittualità interiore molto molto accentuata e che soprattutto vive molto di invidia, cioè questa persona invidia la felicità degli altri e in questo caso non sarebbe appunto felice della vostra ritrovata e rinnovata felicità con un'altra persona. D'accordo? Ecco perché vi spia questa persona. Sicuramente parliamo di spade che con i bastoni rappresentano comunque il desiderio fisico, quindi comunque questa persona vi desidera ancora fisicamente, ma ovviamente vi ripeto, è una persona che comunque teme di avervi perso, anzi ne è assolutamente convinta questa persona con questo 5 di spade, ma ovviamente si sente sconfitto anche da terze persone, quindi o amici o amiche che potrebbero in qualche modo allontanare il vostro pensiero ovviamente da lui, oppure da un'altra persona che potrebbe in qualche modo già aver preso il suo posto nel vostro cuore e nella vostra vita. D'accordo? Quindi è una persona che tendenzialmente tende proprio a vedere quasi sempre appunto del negativo in riferimento alle altre persone o comunque riferimento alla vita degli altri. Cioè questa persona non immagina che magari voi in questo momento stiate ascoltando, diciamo, questa stesa per cercare di capire a vostra volta come lui sta vivendo questo momento. È una persona che tendenzialmente pensa mi avrà già dimenticato, chissà con chi è in questo momento, chissà come si sta divertendo. Cioè, ha una visione, vi ripeto, e questo ve l'ho detto dall'inizio, sempre fortemente pessimistica, diffidente, sulla difensiva nei confronti degli altri, anche proprio quando non ce ne sarebbe bisogno, anche perché ha fatto tutto da solo, Quindi, vediamo ragazzi in questa posizione invece ovviamente i contro, cioè su cosa non prestare ovviamente affidamento in riferimento a questa persona, cioè ragazzi su cosa stare ovviamente attenti, attente. Qui abbiamo il 2 di denari, l'indecisione, l'abbiamo detto dall'inizio. Allora, questa è una persona terribilmente, mamma mia, indecisa e insicura, una persona che
effettivamente non sa mai cosa fare nella sua vita, non sa prendere decisioni, non sa fare scelte, è una persona molto insicura, soprattutto quando si parla di sentimenti, eh. Vi ripeto, poi per carità, magari in ambito professionale è una persona di grande successo, ma in ambito sentimentale questa persona fa acqua da tutte le parti. Allora, il 2 di denari, ragazzi, parla ovviamente di chi ha una profonda insicurezza, un'insicurezza dovuta ovviamente appunto all'indecisione, un'indecisione che può portare questa persona ad avere anche difficoltà, parliamo di denari, quindi economico-finanziarie, quindi è una persona che comunque anche ha temuto e teme, vi ripeto comunque, di perdere anche la compagna ufficiale nel caso in cui questa donna possa sapere ovviamente di voi, proprio perché ha paura di perdere il proprio benessere economico-finanziario, che per lui ha un valore importantissimo. Quindi è una persona che sicuramente di fronte a questo cambiamento voluto e auspicato dalla morte ha ovviamente imposto immediatamente un freno, sicuramente come vi dicevo prima perché è una persona veramente dalle mille paure, ma anche perché è una persona che non vuole perderci da un punto di vista economico-finanziario. Quindi è la classica persona che obiettivamente ha delle problematiche economico-finanziarie di un certo peso e di conseguenza ovviamente è una persona che non vuole rischiare di perdere tutto quello che magari ha costruito nel corso del tempo, cioè nel caso in cui per esempio quest'uomo abbia molto denaro, non vuole evidentemente anche rischiare di perdere appunto questo denaro guadagnato ovviamente magari anche con l'aiuto della compagna ufficiale, d'accordo? Quindi è sicuramente una persona che ovviamente non vuole assolutamente perdere nulla di quello che ha avuto e che ha sino ad ora, cioè soprattutto parliamo di pentacoli, quindi da un punto di vista economico, proprio monetario. Quindi è una persona che ovviamente non voleva problemi, perché il 2 di denari parla proprio, diciamo, di una riflessione inerente alla paura, in qualche modo appunto di perdere le proprie certezze, le proprie sicurezze, di non avere più appunto le spalle coperte e quindi incappare in problematiche future di una certa, diciamo, pericolosità. Ecco, questo è quello che questa persona ovviamente non vuole, d'accordo? Quindi il 2 di denari parla proprio della necessità, ragazzi, ovviamente di far fronte a delle scelte, a delle decisioni più grandi di lui, che riguardano innanzitutto ovviamente il denaro, decisioni che ovviamente gli sono costate molto e gli sarebbero costate molto se le avesse, diciamo, portate a termine fino alla fine. Quindi questa persona ovviamente in qualche modo si è lasciata sopraffare dall'indecisione, dalla stagnazione e di conseguenza ha preferito allontanarsi ovviamente da voi. Ma lo ha fatto, vi ripeto, a seguito comunque di errate riflessioni, di un essere continuamente, diciamo, intrappolato da suoi stessi pensieri, che sono diventati appunto la sua stessa gabbia, una sorta di prigione che lui stesso ovviamente ha creato attorno a se stesso, attorno alla propria vita, attorno al proprio futuro e dunque ha preferito ovviamente mettere da parte questa morte, quindi questo tentativo in qualche modo appunto di rifarsi una vita per ovviamente evitare in qualche modo di incorrere e incappare in problematiche economico-finanziarie ancora più grandi. Quindi vi ripeto, questa è una persona che non è in grado di scegliere, non è in grado di decidere proprio perché va a valutare ovviamente troppi aspetti della propria vita, tra cui appunto soprattutto l'ambito economico-finanziario, che è in realtà evidentemente sicuramente il suo tallone d'Achille. Quindi obiettivamente questa è una persona che sicuramente, ve lo ripeto, è partita con le migliori intenzioni, però poi si è fatta frenare da una serie di situazioni, in particolar modo una situazione di tipo economico-finanziaria. Cioè questa è una persona che non voleva ovviamente problemi e vi dirò di più, in qualche modo questa persona può anche aver, diciamo, sbagliando assolutamente, interpretato in maniera errata magari qualche vostra affermazione o comportamento
a cui lui può aver dato una lettura del tipo scegli o me o lei. Non è stato così da parte vostra, o non per forza deve essere accaduta una cosa di questo genere da parte vostra. Lui però ha interpretato malamente una situazione di questo genere. Infatti abbiamo un 2 di pentacoli, si è sentito messo obbligatoriamente di fronte, spinto di fronte appunto ad una scelta, e di conseguenza questa persona ha preferito ovviamente non scegliere, ma di conseguenza non scegliendo ovviamente ha espresso in maniera indiretta una scelta, cioè quella comunque di rimanere con la compagna ufficiale. D'accordo? Quindi questa è una persona che può aver veramente interpretato molto male una vostra affermazione piuttosto che appunto un vostro comportamento, leggendolo come un voler da parte vostra in qualche modo spingere questa persona verso una presa di posizione. Questa è una persona che sicuramente, ragazzi, non avrebbe mai fatto una scelta, almeno nel momento diciamo attuale, sino al momento presente, perché il 2 di denari parla proprio di una persona che non aveva alcuna intenzione di scegliere e che sicuramente avrebbe tenuto il piede in 2 scarpe per ancora molto tempo, d'accordo? Quindi non era una persona disposta ad effettuare una scelta. Anche nel caso in cui ve l'abbia detto, vi ripeto, questa è una persona che sicuramente vi ha mentito, perché questa non è assolutamente una persona in questo momento, né in passato né nel presente, ovviamente disposta e pronta ad una scelta. Ovviamente, ragazzi, questa è una persona, ve l'ho già detto all'inizio, con il fante di spade, che può assolutamente avervi raccontato di tutto e di più, ma chiaramente tutto quello che questa persona vi ha detto chiaramente va ad oggi ovviamente ben filtrato, eh. Vediamo ora, ragazzi, in questa posizione come in realtà appunto l'ambiente in qualche modo può aver condizionato questa persona, e qui abbiamo il 6 di denari. Allora, il 6 di denari parla di amicizie, vedete, molteplici, quindi conoscenze che questa persona ovviamente ha e che in qualche modo spesso tendono a spingere questa persona presso altri lidi, o comunque sono persone che gli consigliano il classico piede in 2 scarpe, quindi mantenendo un rapporto stabile con la compagna ufficiale, ma comunque prendendosi delle, diciamo, libertà che possano garantirgli un soddisfacimento da un punto di vista appunto sessuale, perché parliamo di denari, che però siano soltanto questo, cioè delle libertà ovviamente in virtù di un rapporto, quello con la compagna ufficiale, che evidentemente non lo soddisfa più. Quindi, ragazzi, il 6 di denari parla di conoscenze, parla di amicizie, parla di più di una persona che appunto in qualche modo ha cercato ovviamente di portare questa persona verso un determinato tipo di comportamento. Un comportamento, ragazzi, che ovviamente non è sempre un comportamento del tutto lecito, anzi, molto spesso è un comportamento poco pulito, d'accordo? Perché chiaramente questa è una persona che, vi ripeto, è molto immatura, è molto infantile, quindi può farsi tranquillamente anche condizionare, ovviamente, anche dai consigli da parte di altre persone, consigli magari anche non richiesti, che però gli arrivano, gli sono arrivati. Quindi vi ripeto, purtroppo questa è anche una persona non solo molto fragile interiormente, ma anche, ahimè, mal consigliata, perché il 6 di denari parla di più conoscenze, quindi è una persona che ha diversi amici o comunque diverse persone che in qualche modo erano anche disposte a tenergli il gioco nel caso in cui lui, per esempio, fosse da voi, raccontando invece magari alla compagna ufficiale ben altro, il classico, la classica partita di calcetto. E comunque, ragazzi, vi ripeto, il 6 di denari non rappresenta comunque delle amicizie chiaramente altrettanto sagge e mature, anzi persone molto immature, persone anche piuttosto giovani, da un punto di vista anagrafico. Generalmente il 6 di denari parla di persone molto giovani, quindi o giovani come lui o addirittura più giovani di lui, o comunque persone che obiettivamente appunto vivono male i rapporti di coppia, generalmente sempre in maniera molto dicotomica, quindi
vivendo molto spesso una doppia relazione, appunto, cioè quella con la compagna ufficiale e quella ovviamente con invece appunto un'altra donna, generalmente diciamo una donna avvenente da un punto di vista estetico, che gli dia diciamo da un punto di vista erotico, perché parliamo di nuovo appunto di denari, tutto il benessere, pieno soddisfacimento e appagamento di cui lui ha bisogno, però chiaramente non qualcosa di obiettivamente così forte e ovviamente così duraturo da un punto di vista sentimentale, che comunque possa portarlo ad una vera e propria scelta. Vi ripeto, la morte c'era, quindi lui comunque ha visto in voi la persona giusta, però sicuramente un po' per fragilità interiori, per situazioni economico-finanziarie a cui lui tiene particolarmente, ma anche appunto per amicizie, vi ripeto, non assolutamente adeguate, ecco che appunto questa persona comunque obiettivamente ha interrotto la vostra storia. Quindi come vedete già in questa stesa iniziamo ad avere più spiegazioni in riferimento proprio alla scelta e alla decisione da parte appunto di questa persona. Quindi vi ripeto, sì, delle amicizie ci sono, questa persona ha degli amici, vi ripeto, o molto giovani o più giovani di lui, persone comunque molto infantili e immature che gli hanno sempre consigliato il classico piede in due scarpe. Perché? Perché loro sono i primi ovviamente a farlo, d'accordo? Vediamo ragazzi ora invece in questa posizione appunto il karma, cioè cerchiamo di capire se c'è ovviamente ancora della strada da percorrere assieme a questa persona per quanto riguarda ovviamente il vostro futuro e il vostro destino. E qui abbiamo il 10 di nuovo di denari, quanti pentacoli, allora, diciamo che ovviamente la presenza di tutti questi pentacoli ci sottolinea il fatto che quest'uomo fosse veramente tremendamente attratto da voi. Il 10 di pentacoli parla, vi ripeto, anche sicuramente di un rapporto che non è ancora destinato a terminare. Il 10 di pentacoli parla comunque di un, vedete, ritrovarsi, di un, se non altro, riparlare in riferimento a ciò che è accaduto. 10 di pentacoli può parlare anche, diciamo, di una completezza erotica, quindi potreste rivedervi e avere comunque ancora magari dei rapporti fisici, però ragazzi non parliamo di coppe. Quindi non è la carta dell'asso di coppe, non è la carta del 2 di coppe, non è la carta degli amanti, cioè qui non c'è una scelta, qui non c'è, diciamo, almeno momentaneamente da parte di questa persona la capacità in qualche modo di far fronte ad una scelta per cambiare la propria vita. Il 10 di denari parla ovviamente di una persona sicuramente disposta, vi ripeto, anche per carità, ma certamente magari al dialogo con voi, sicuramente una persona che vi desidera e ve lo farà capire. 10 di denari parla anche di un incontro che potrebbe avvenire in ambito casalingo, perché di solito il 10 di denari parla appunto dell'ambiente casa, quindi lui potrebbe raggiungervi a casa vostra o voi a casa sua, a seconda ovviamente delle vostre abitudini, o comunque il 10 di denari parla di un ambiente per voi casa, cioè un ambiente da voi frequentato, conosciuto. Dunque potreste vedervi ovviamente, avere sicuramente degli ottimi rapporti anche, vi ripeto, fisici, che chiaramente faranno capire che comunque tra voi c'è un gran feeling, però ragazzi è un feeling materiale, un feeling che riguarda l'erotismo, vi ripeto, voi piacete molto a questa persona, siete un 10 di denari, cioè rappresentate la completezza estetica, cioè vi vede come il suo modello di donna ideale, questo sicuramente, però non parliamo di coppe, d'accordo? Mi è uscita la carta del sole, quindi non è una persona che, diciamo, per voi provava comunque dei sentimenti maturi, sicuramente delle emozioni sì, una fortissima attrazione, ma non parliamo di sentimenti, d'accordo? Quindi parliamo di emozioni molto belle, molto positive, un grande trasporto, ma vi ripeto, non parliamo ovviamente di
un grande amore, d'accordo? Quindi questa non è una persona disposta ad oggi sicuramente in qualche modo ad effettuare una scelta, quindi lasciando la compagna ufficiale per dedicarsi completamente a voi, assolutamente no. Nel caso in cui ve l'abbia giurato e spergiurato, attenzione alle menzogne del paggio di spade, perché questa non è una persona, vi ripeto, in grado comunque di fare una scelta matura. D'accordo? Quindi vi ripeto, 10 di denari parla sicuramente di una persona disposta, per carità, ovviamente a rivedervi, vi ripeto, vi vuole rivedere, probabilmente proprio vi inviterà anche appunto ad un incontro, vi ripeto, un incontro in ambiente casalingo, quindi o comunque un ambiente che voi avete sempre frequentato, però vi ripeto, un incontro che avrà come finalità ovviamente la sessualità. D'accordo? Comunque anche sicuramente riparlarne, il ridiscuterne, però innanzitutto la sessualità. D'accordo? Quindi qui c'è ancora la possibilità, a livello karmico c'è ancora un percorso da compiere con questa persona, ragazzi, questo sicuramente, quindi non è finita qui, però ovviamente, vi ripeto, le finalità sono queste, d'accordo? Vediamo a questo punto il consiglio ovviamente degli arcani in riferimento ovviamente a questa situazione. Allora, qui abbiamo la carta della torre, ragazzi. Allora, il responso è direi piuttosto chiaro. Allora, la carta della torre rappresenta un consiglio, se vogliamo anche severo, comunque in qualche modo di andare avanti guardando per la vostra direzione, la vostra vita. Ragazzi, ovviamente è chiaro che questa non è l'unica persona sulla faccia di questa terra, siamo ovviamente in tanti, quindi è chiaro che sicuramente la possibilità di trovare un'altra persona c'è, perché la carta della torre parla proprio di questo, cioè di un inatteso che va a spazzare via tutte delle situazioni del passato trascinate e ovviamente vissute malamente. Quindi sicuramente voi potreste incontrare la persona giusta proprio a seguito di questa chiusura. E questa persona sarà la persona giusta proprio perché a livello karmico ovviamente sarà un incontro successivo ad un momento ovviamente di grande delusione che però vi avrà insegnato molto. Quindi voi arriverete a questa nuova storia con un carico importante da un punto di vista anche, se vogliamo, emotivo, sentimentale, ed esperienziale per quanto appunto riguarda l'amore e ovviamente situazioni di questo genere e personalità di questo genere, per cui ovviamente la carta della torre vi dà questo consiglio. Spazzate via tutto ciò che fa parte del vostro passato, che rappresenta una zavorra che vi ha fatto del male, che vi ha fatto soffrire, che vi ha deluso, che vi ha illuso, e apritevi assolutamente al nuovo, perché la carta della torre parla proprio di un nuovo che per fortuna avanza. D'accordo? Un nuovo che vi farà bene, perché vi farà star bene, perché la carta della torre parla proprio, vi ripeto, di una felicità che arriva successivamente appunto ad un momento di grande infelicità. Quindi vi ripeto, tutti i rami secchi verranno assolutamente eliminati e la cosa vi farà soltanto che bene, d'accordo? Quindi starete veramente bene. Tra l'altro la torre ha anche tempistiche direi piuttosto veloci, quindi al massimo grosso modo un mesetto di tempo, sicuramente qui ci saranno delle novità e ovviamente la carta della torre vi consiglia di fare chiarezza innanzitutto con voi e ovviamente anche di fronte al possibile ritorno da parte di questa persona, perché ragazzi io vi ho detto con la carta del 10 di Pentacoli che sicuramente qui c'è ancora qualcosa da vivere con questa persona, quindi cercate, nel caso in cui voi accettiate di rivedere questa persona, di avere ben chiaro in mente innanzitutto il comportamento che ha avuto sino ad ora questa persona, che viene confermato ovviamente dagli arcani, ma che è evidente al di là poi della lettura ovviamente degli arcani, cioè una persona che comunque ha iniziato una storia parallela con voi, tradendo ovviamente la sua compagna ufficiale
ufficiale, non riuscendo a scegliere, non volendo scegliere, e ovviamente una persona che di fronte comunque alle prime difficoltà si è tirata indietro e ha interrotto la storia con voi, non quella con la compagna ufficiale, d'accordo? Quindi esprimendo comunque indirettamente una scelta. Quindi cercate di ovviamente fare innanzitutto chiarezza in voi stesse, cercate di capire che qui l'opportunità c'è un'altra storia che vi farà fare ovviamente tabula rasa rispetto al passato. Anche se voi potreste, a mio avviso, accettare ancora qualche incontro, perché in 10 denari parla ancora dell'incontro, di qualche incontro con questa persona, quindi sicuramente magari ci sarà ancora la possibilità, ma voi andrete a scegliere. E poi carta della torre, molto probabilmente proprio a chiudere definitivamente con questa persona, ed è questo quello che vi viene consigliato. Andate avanti, guardate avanti a nuove conoscenze, perché qui ce n'è una ovviamente in arrivo, d'accordo? Vediamo ora in questa ultima appunto posizione il futuro tra voi e questa persona. 3 di coppe. Allora, che cosa vi ho detto ragazzi con il 10 di denari? Che questa persona sicuramente appunto vi vuole rivedere, vi contatterà. Il 3 di coppe parla di un ricontatto, tra l'altro ovviamente a breve, parla di un invito, cioè questa persona vi vorrà ovviamente rivedere, vorrà trascorrere del tempo con voi, ma è un 3 di coppe, cioè ovviamente per carità godere della vostra presenza, della vostra fisicità, ma pur essendo una carta di coppe non parla di un amore ovviamente importante, profondo e unico, perché non è un asso di coppe, un 2 di coppe, ma parla ovviamente di una triangolazione. Il 3 di coppe è la carta che per eccellenza si rifà ovviamente alle triangolazioni, quindi questa è una persona che ritornerà a cercarvi, ma consapevole del fatto che il rapporto con la compagna ufficiale per ora ovviamente non può essere chiaramente in qualche modo chiuso. Il 3 di coppe è una carta straveloce, quindi sicuramente entro pochissimo tempo questa persona appunto vi richiamerà, entro al massimo 3 settimane o comunque vi ripeto un mesetto di tempo, questa persona vi ricercherà, vi manderà diciamo un messaggio, perché di solito il 3 di coppe parla proprio di un contatto scritto che avrà ovviamente come finalità il rivedervi e ovviamente l'incontrarvi. Quindi parla sicuramente ovviamente della necessità di fissare con voi un appuntamento proprio per potervi rivedere. Chiaramente questa persona si mostrerà 3 di coppe, cioè molto brillante, allegra, disposta a riprendere la situazione, facendosi anche magari diciamo un po' perdonare, perché le coppe parlano anche di chi è molto furbo e abile e sa farsi perdonare, quindi potrebbe anche chiedervi scusa del suo comportamento. Attenzione bene al comportamento di questa persona, perché questa persona, vi ripeto, ritornerà, ha voglia di portare ad evoluzione il vostro rapporto, perché è un 3 di coppe, quindi una carta di grado terzo che parla appunto di evoluzione, ma vi ripeto è un'evoluzione comunque nel vostro rapporto gestito assieme ad un altro ovviamente rapporto, d'accordo? Vedete qui abbiamo 3 donne che stanno banchettando alla stessa tavola, d'accordo? Quindi questa è una persona che vi vuole rivedere, perché il 3 di coppe parla proprio di appuntamento, vi scriverà per in qualche modo potervi rivedere, farà di tutto pur di in qualche modo riconquistarvi e magari anche farvi capire o pensare che questa persona possa essere cambiata. E il 3 di coppe parla proprio anche di un incontro, cioè come vi dicevo con il 10 di denari, a mio avviso voi accetterete appunto questo invito sicuramente inizialmente, proprio perché comunque c'è dell'emozione non solo da parte vostra ragazzi, anche da parte sua, perché è un 3 di coppe, quindi comunque dell'emozione c'è, quindi è una persona che ha voglia di rivedervi, di risentirvi, però ragazzi chiaramente è un 3 di coppe, vi ripeto, è una persona che in questo preciso momento vuole assolutamente mantenere il piede in 2 scarpe, nonostante vi ripeto possa
comunque proporvi ancora un incontro, nonostante a mio avviso questo incontro ci sarà, nonostante questa persona saprà in qualche modo farvi stare molto bene, perché parliamo di coppe, quindi comunque anche di eventuale rapporto fisico, però vi ripeto sicuramente attenzione al fatto che questa persona non voglia tornare comunque prendendo una decisione, d'accordo? È una persona che vuole mantenere il piede in due scarpe. Dunque, la scelta ovviamente spetta a voi con il consiglio della carta della torre. Questa storia non è finita qui. Vi ripeto, questa persona vi ricercherà con un messaggio scritto, comunque in tempistiche piuttosto brevi, proprio perché è una persona che comunque vorrà di nuovo rivedervi, vorrà, diciamo, in qualche modo mirare di nuovo a che cosa? Sicuramente ad un rapporto fisico, anche più di uno. Quindi sicuramente è una persona interessata a procedere nel rapporto, ma non è ad oggi una persona ovviamente in qualche modo destinata ad interrompere il proprio rapporto ufficiale con la compagna ufficiale, appunto. Non lo vuole fare, non lo sa fare, non ha gli strumenti giusti e non ha la maturità corretta per farlo, d'accordo? Però ovviamente il 3 di coppe ci va in qualche modo a ribadire e ovviamente a confermare il 10 di denari. Qui c'è ancora, diciamo, qualcosa, tra voi e questa persona ci sarà ancora qualcosa, uno scambio di battute, un probabile incontro e sicuramente anche magari dell'erotismo, della, diciamo, sessualità vissuta, ma vi ripeto il consiglio è la torre, perché successivamente ovviamente all'allontanamento e alla chiusura con questa persona sicuramente qui appunto c'è l'arrivo di un'altra persona, d'accordo? Quindi sicuramente un inatteso che andrà a spazzar via delle situazioni comunque di delusione, d'accordo? Quindi sicuramente questa stesa ci ha aiutato anche a tratteggiare molto bene la personalità di questo individuo, oltre che ovviamente cercare di capire come questa persona si muoverà appunto in futuro e ovviamente cercando anche di capire come sicuramente le vostre esigenze possano appunto non trovare riscontro per quanto riguarda ovviamente appunto invece la progettualità dell'altra persona, che abbiamo visto essere molto diversa chiaramente rispetto alla vostra, d'accordo? Dunque ragazzi, questa stesa ovviamente termina qui, come sempre voi sapete che io poi tendo a rifare ovviamente le stese dopo un certo lasso di tempo, quindi andremo ancora ovviamente a tener d'occhio la situazione, sempre tenendo conto del principio di sincronicità e ovviamente come sempre mi raccomando tenete duro. Ovviamente cercate di guardare oltre questa persona, perché vi ripeto che qui c'è qualcuno di molto interessante in arrivo. Andate avanti ragazze per la vostra vita, per la vostra strada, a prescindere da quelle che possano essere poi le azioni portate avanti da questa persona. Ricordate che la nostra vita è preziosissima, ogni singolo istante ragazzi della nostra vita è troppo prezioso, d'accordo, per perderlo attendendo una persona che abbiamo visto potrebbe sì avere delle tempistiche di sblocco veloci, ma che ovviamente si è comportata in un determinato modo nei vostri confronti, mettendo da parte voi e invece procedendo chiaramente come se nulla fosse ovviamente nel rapporto con la compagna ufficiale. Quindi cercate ovviamente di riflettere bene, al di là poi della stesa e del risultato della stesa, sui comportamenti concreti da parte di questa persona, d'accordo, che ha espresso indirettamente comunque una scelta, d'accordo? Quindi andate avanti per la vostra vita e mi raccomando cercate di guardare anche oltre, perché qui c'è qualcosa di bello sicuramente in arrivo, d'accordo? Dunque mi raccomando, forza, coraggio, piena determinazione, mettetevi sempre come priorità e ovviamente come sempre buona fortuna e a presto.